Sei il mio unico crooner, non ne conosco altro Allora, una piccola dedica, una trentina di secondi di una canzone storica da crooner internazionale tutta dedicata stavolta da me, a Robert I've got you Under my skin Oh yeah I've got you Deep in the heart of me Senti che roma So deep in my heart That you're really a part of me So I've got you Under my skin Oh yeah Finito? Sì, è finito qui Bravo! Grazie! Bravissimo! Grazie Ti piaceva? Apprezzato tantissimo Ma sono un crooner con due crooner così Ma ma sei un croonerone, eh? Sì, sì, grazie, grazie Prego, prego Grazie a tutti Grazie a tutti Se, grazie